Ciao a tutti ragazzi, ho visto parecchie parodie su YouTube con la voce di Loquendo e quindi ho deciso di buttarmi anche io. Ho visto parodie su Mr. Bean molto divertenti direi, ma io le farò su altre puntate mai fatte. Il coglione bianco. Che bella giornatina di merda, proprio perfetta per andare a scassare a quel coglione di Cupido sotto forma di roccia. Guarda tu che faccia da cazzo e si assomiglia proprio a me. Ma come funzionerà? Ma che cazzo succede? Mi scusi, non detto di merda, mi spieghi come funziona? Oddio, appena cresco me lo scopro. E lei me lo vuole dire o no? Ma dove va sto zingaro invecchiato di 98 secoli? Me lo dici tu? Guarda, è muto. Ah, ora ho capito tutto cazzo. Ma guarda tu se a Londra si devono vedere ste stronzate. Ora controllo se ho qualche spicciolo o no, non ce l'ho, quindi mi fai un lavoretto gratis a stronzo. Allora non ci siamo capiti. Ora mi incazzo. Ora ti faccio uno scherzo degno di uno che parla con i pupazzi. Guarda tu che figlio di puttana. Ora faccio il feticista e vedi di non attaccarmi la formaggiosi. Non succede un cazzo. Vediamo un po' se con una freccia nel culo ti dai una svegliata, ma solo una per evitare che ci prendi gusto. Che stronzo di merda. È atterrato lo scimpanzé dal Camerun, vediamo se con sta negra di merda fa qualcosa. Guarda che figlio di puttana. Che cazzo posso fare? Idea. Anche se il dottore mi ha detto di non correre perché ho la sclerosi ai polmoni, lo faccio lo stesso, non gliela do di intasto al ippopotamo con le frecce. Renditi utile, tagli di merda. Ho sentito il ritardo mentale a un euro se lo merita. A mai più rivederci, Ebola. Ora che ho i soldi funzionerà. Come on, brutto stronzo. Ma che cazzo posso inventarmi con sto pezzente? Devo anche pranzare, allora che cazzo hai deciso? Vabbè dai, meglio lasciar perdere, altrimenti devo incularmelo con sto naso di merda che ho. Balliamo alla faccia del masone. Ma non potevo starmene a casa quel giorno invece di farmi inculare da Siffredi? Ora sembro un cammello. Che cazzo vuoi tu? Il mio culo non è in vendita. Voglio i soldi, bastardo. Per stavolta te li do, visto che mi chiamano in modi peggiori. Questo bacio mandalo a quel sarcofago di tua madre. Cos'è questo odore di merda cotta a vapore? Ancora sto pensando a quel merdone, forse mi impicco. E tu chi cazzo sei? Vabbè, no. Senti, io non ho tempo per ste stronzate, ora vado a pranzare. Aspetta, stronzo, la merda lì per terra ti assomiglia. Mai visto uno scempio simile. Sì dai, sei stato bravo, ora cerca di andare a fanculo. Cosa? Questo qui non ci sta con la testa. Ma ste rotture di cazzo tutte a me. Strappatemi gli occhi. Accontentiamo sto imbecille. Finalmente. Ancora non hai capito che devi tirarmi il tuo cazzo. Senti, io sono ho fame, forse mi impicco, cerca di andare a cagare. Almeno dammi un euro. Non ce l'ho, e anche se li avessi non li darei a un troglodita come te. Mi sento osservato. Chi cazzo sarà? Adesso basta, ho le palle piene. Meno male, non c'è nessuno. Oddio che schifo frocio di merda. Mannaggia Cristo, ora lo accoltello. Un euro per la metro. Non ho un cazzo, come te lo devo dire, figlio di puttana. Idea. Prendi il bastone, Fuffi, prendi il bastone, dai. Vai.
Ciao ciao coglione. Dove vai, pezzo di merda? Finalmente posso pranzare. Ah, non vedo l'ora di Odono. Cudiamo la macchina come se fosse un cancello. Ma che cazzo vuoi, brutto gatto minchia di merda? Vabbè, vado a pranzare. Ma guarda tu che bordello sta facendo sto ematona di merda. E adesso chi glielo dice a quella befana? Cazzo. Ah, figli di puttana. Corri Fuffi, corri. Sono sano e salvo, vediamo se oggi si può pranzare. Chi è? Chi è? Chi cazzo è? Cosa? Thank you. Ma che cazzo dico, e tu cosa stai facendo qui? Ritardato forte. Tu. Vai a fanculo. Che cazzo succede? Vediamo un po'. Che noia. Guarda tu se sto mimo di merda, per forza Londra doveva nascere. Ma quanti cromosomi hai? Scusami coglione. Fanculo. Ma ti prego, ho fame, dammi da mangiare, ti prego. Ti prego. Tu vuoi mangiare? Pensandoci bene, devo pranzare. Che cazzo di merda. Coglione. È pronto, ragazzi. Questo va a me. Questo va a Teddy. E tu ti attacchi al cazzo. Mangia Teddy. Gnam gnam, che buono. Bastardo. Scusa, devo parlare a Teddy. Teddy, me lo dai il formaggino? Grazie, amico mio. Ora basta, stronzo. Posso averlo io? Devo darlo a sto coglione. Traditore di merda, dopo ti brucio. Questa è casa mia e comando io. Ma ti prego, fammi, ti scongiuro. Mio Dio, che palle, ora lo calcifico. Aspetta. E con te facciamo i conti, dove ho messo il lanciafiamme. Mannaggia la cocaina tagliata male. Ma che cazzo fa? Tieni il vino verde, coglione. Senti che odore di aria sterilizzata. Scusa, dimenticavo le posate di carta. Ora mangia e zitto, stronzo. Vediamo in TV se c'è il Far West. Oh sì, eccolo. Ma che cazzo succede? Senti, stronzo, non puoi mica masturbarti con le mie carote. Idea. Ti ho preso, stronzo. Cazzo, quanto pesi. Sorry un cazzo, ora ti butto dalla finestra. Carota di merda. Cazzo, stanno dando fastidio al mio fidanzato. Grazie, padrone. Ancora costo euro. Ho qualcosa di meglio. Corri, Puffi, corri.
Sono proprio un coglione. Tanti anni di impegni per far asciugare tutte le sborrate sulla mia faccia e guarda adesso che casino. Che demente. Ora prendo sto pezzo di merda che mi ha fatto incazzare non poco oggi. Ah, te lo meriti, stronzo. Perché mi sta al mare sto ippopotamo? Un ciccione di merda come me, che bello. E anche questa giornata è andata. Ne vuoi uno, traditore di merda? Sei fortunato che non ho trovato il lanciafiamme. Guarda tu, st'altro stronzo, se lo merita proprio per quello che mi ha fatto. Ragazzi, se vi è piaciuto fatemelo sapere che ne produco altri. A presto.